Vai Lu, sinistra 3, accenno destro, diventa 3, sinistra 4, 20, sinistra 2, subito, destra 2, dai, più coppia, subito sinistra 3, e fai, subito destra 3, vai, 100, tutto giù, 100, 2, vai, in fondo, destra 4, e ancora destra 4, in, sinistra 3 lunga qua dietro, 3 lunga, in, destra 3, destra 3, sinistra 3, sinistra 2 sporca, 2 sporca, destra 2 sporca, 50, da qua apre, 50, sinistra 3, inizia il cemento, destra 4, sinistra 3 sporca, destra 4, vai, 100, destra 4, vai, 100, tutto giù, vai, al dosso, sinistra 4 lunga, 100, 4 lunga, vai, 100, in fondo, destra 4 sporca, 4 sporca, in, destra 4 sporca, no, dai, sporca no, sinistra 5 lunga, destra sporca no, 5 lunga, apre, 50, 50, 50, destra, sinistra 5, sinistra 5, accenno sinistro, al dosso, destra 2, 50, sinistra 4 apre, destra 5, 4 apre, destra 5, sinistra 4 lunga, lunga, apre 50, apre, molto lunga, al cancello, destra 2, 2, sinistra 3, meno, 50, sinistra 3, vai, 50, bivio deciso, destra 1, subito sinistra 3, vai, vai, destra 4 lunga lunga, chiude, 4 lunga lunga, chiude, 50, destra 4, vai, e sinistra 2, sale, 4 vai, sporca, sinistra 2, sale, destra 2 lunga, vai, 50, dai, coppia, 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 casa sinistra 2, apre 30, sinistra 2, subito destra 3, destra 3, e destra sinistra 2, da qua 50, sinistra 2, ancora 50, destra 4 lunga, subito sinistra 3 più, 4 lunga, qua dietro, sinistra 3 più, subito destra 2 sì, entra, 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 deciso, sinistra 2, in destra 3 vai, 3 vai, sinistra 4, subito destra 5, 2 tempi 4, destra 5, 2 tempi 50, sinistra, vai, sinistra 4, posso stai in mezzo 30, subito destra 2, destra 2, subito sinistra 2, in sinistra 3, sinistra 2, subito destra 2 qua dietro, e sinistra 2, destra 3 apre 30, chicane, deciso, entra destra, 20 sporchi, sinistra 2 vai, 2 vai, sinistra 3, sinistra 3, destra 2 sale e chiude, 2 sale e chiude, e sinistra 2, sinistra 2, subito destra 2, e ancora sinistra 3 gira, dai giù, dai, dai giù, 3 gira, per sinistra 2, qua, sinistra 2, subito destra 2, ancora un destra 2 qua, qua dietro sinistra 2, destra 2 vai, 50, 2 vai, 50, muro, sinistra 3 lunga, 3 lunga, destra 4 vai, una marcia in meno, 50, destra 4, 20, sinistra 4, 50, accenno sinistro lungo, al palo diventa 4, accenno sinistro lungo, aspettalo, diventa 4, subito destra sinistra 3, apre 100, buttala dentro, buttala dentro, 100, bravissimo, destra 4, non tagliare, in sinistra 4, 4 non tagliare, sinistra 4, subito destra 3 no, 50, vai 50, dai lu, 50, dosso subito sinistra 3, sinistra 3, diventa 4, destra 4, gira su dosso, qua dietro, destra 4, gira su dosso, subito sinistra 3, sinistra 3, subito destra 4, vai 50 e stai sinistro, 50, destra 5, apre 100, tutto giù, tutto giù, dosso sinistro, 100, vai 100, accenno destro, 100, stai zitto, dosso stai sinistro, vai 50, e attenzione, cartello destra 2, cartello destra 2, bellissimo, sinistra 4, vai 20, tra i sinistra 3, sinistra 3, destra 2, ancora sinistra 2, 2, destra 3 stai largo, diventa 2, subito sinistra 2, ancora destra 2, sinistra 2, qua dietro, destra 2, sinistra 2, apre 50, 50, sinistra 3, vai 30, 3, occhio che scompone, destra 2, Grazie.